si intitola In ogni luogo. Questa primavera la sesia ha lame che non riconosco, la noto dalla littorina passando sul ponte. Niente di strano, i fiumi cambiano e io divento sempre più distratto. Non l'ho amata abbastanza questa campagna, non ho amato abbastanza quasi niente. E mi infastidisco dei racconti parziali, incompiuti, dei viaggiatori saputi dell'amore e della vita. Ci si sofferma sempre troppo poco, e troppo poco è troppo. Si dice troppo, ed è troppo poco. Mi sembra che Simona sappia entrare qualche volta nella luce di certi posti, che possono essere tutti i posti, assorbendola bene con gli occhi, come spugne, tenendo al pianto un rigoroso margine, così senza cedere né allo scimunito disincanto né a retoriche d'incanto, ma passando attraverso, lasciandosi sporcare. Sporcare sì, ma non sopraffare. È il modo in cui per tutta la vita avrei voluto fare l'amore, non sono mai riuscito. Potrei farlo con lei, il mio primo viaggio da vecchio. Senza più nessun ritegno, potremmo andare a Francoforte con un Flixbus e io per prima cosa controllare se funziona il cesso, che fino a Francoforte non ci vale in un pullman senza cesso. Ho un'età, ho la prostata, lo so che si ferma ogni tanto in un'area di servizio, ma io senza cesso non ci vado. Sostiene Simona che la performance, come la vita, deve avere due punti, un inizio e una fine. Meglio se non coincidenti. Io questa è la cosa che subisco e non capisco. L'inizio e la fine. Non ho capito, non ancora, questa cosa dell'inizio e della fine. Stasera dormo da Samantha. C'è un divano, un lavandino, un cane, la pietra delle piazze di Pavia, un breve androne, una corte di confine. Posso stare per sempre in tutti i luoghi. Posso da sempre stare in nessun luogo. Intitola Potare il visco. Passo a pranzo da mia madre. Prima lei mi chiede di potare l'ibisco che cresce accanto al muro del cortile. Scusa mamma, qual è l'ibisco? Io l'ibisco non lo riconosco. Specie adesso di marzo che sono solo rami nudi, io l'ibisco non lo riconosco. Adesso di marzo. Anzi, non voglio bluffare, io non lo riconosco nemmeno con le foglie, con i fiori, nemmeno d'estate, io l'ibisco non lo riconosco. Ibisco sembra un nome da giardini di dame ottocentesche o un verso di poeta laureato. Invece è un arbusto duro, alto 3 metri, tutto secco e intricato, che intanto che lo poto, si ribella giustamente, mi riempie di pezzi di cadavere di ibisco. Probabilmente ne ho ancora nella schiena. E adesso che porto gli occhiali con le lenti graduali, faccio casino da vicino con le posizioni delle cose, con la testa cacciata dentro i rami, mi sembra di guardare nel Viewmaster, un tridimensionale caricaturale, non capisco niente, rischio di accecarmi con un colpo di spada di ramo di ibisco. Infine finisco. L'ho ben potato, l'ho domato, di ibisco. E si pranza. E in tinello mia madre dice: ma come, adesso tieni la camicia fuori dai pantaloni? Cos'è, una nuova moda? No mamma, come sempre non capisci un cazzo. Non è che tengo la camicia fuori dai pantaloni, la camicia mi è andata fuori dai pantaloni, stirandomi tutto per potare l'ibisco. È alto 3 metri l'ibisco, mi fa anche male la spalla, anzi era alto 3 metri. Adesso al massimo 2, adesso l'ho potato l'ibisco. Me ne vado, torno alla stazione, prendo la littorina per Pavia, non mi chiedete come è fatto un ibisco, non ne ho la più pallida idea. Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista,
o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetevi le palle. Non rompetevi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, o sussiegosi, femministi, che in questo caso è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetevi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude, nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetevi le palle, né rompetevi a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati baciatele, e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici.